La stampa Non avete pane? Non avete pane? Non avete pane? Mi voglio cercare di non mangiare, eh? State qua, voi, eh? Sarà così Il primo mistero ha deciso di andare a cercare il cibo E viene il giorno E viene la notte E viene il giorno E viene la notte E viene il giorno E viene la notte E viene la notte Fino a quando I tribunisti Adesso mi chiesti Che mangià? Davvero, davvero una conta Tu sei andato? Sì, c'è un gregio figlio Ma figata, come sono? Davvero che ha il sangue Vado, che bello, che bello Vado Anche te Vado, vado Ci vediamo Vado E così Anche se sono più estrella Troppe E un pipistrello E un pipistrello E un pipistrello E vende Finalmente il secondo pipistrello Lo ritornò dai suoi amici Sì Che mangiata Davvero? Questa cacola, conca La vedi con la montagna Sì, sì Dietro c'è una Sì C'è un biglietto Sì Uomini, donne, bambini Tutti E' bello, è bello E' bello, è bello E' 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 bello la morte, il religione, e la morte. E finalmente anche il terzo finestrello ritornò nel tuo cuore. La vedi con la montagna? Io non l'ho proprio vista. Grazie a tutti. Grazie.